che riecheggiava sotto il sole cocente. Haka Taro! Haka! Mentre null'altro si muoveva nell'arena, se non il manto rosso del carnefice. La bestia lo guardava con lo sguardo fisso, sbuffando aria umida e calda dal possente naso. Povero, piccolo uomo, morirò per te, a costo che tu la smetta di pronunciare quelle inutili frasi. La tua voce è un insulto per le mie orecchie, la tua spada nascosta è un insulto per la mia intelligenza. I tuoi gesti sono un insulto per la tua intelligenza. E questa arena è un insulto al creatore di ogni cosa e alla madre terra. Vuoi uccidermi, vero? Sei davvero convinto della tua superiorità, ma non ti rendi conto che basterebbe un mio piccolo accenno di furiosa rabbia per trafiggerti e lanciarti come fossi un piccolo bastone? Sei davvero convinto che sarai tu ad uccidere me, ma non hai ancora capito che sono io a trafiggermi con la tua spada. Io, stanco di vivere in catene. Io, stanco d'essere insultato e deriso. Io, stanco di perdere i miei compagni. Io, stanco di essere stanco. Io trovo la morte nella tua bieca ignoranza. Io decido il momento esatto. Io decido il punto del mio corpo da sacrificare. E io decido di versare sangue su questa terra rossa. Io pongo fine alla mia vita, non tu. E ora, povero piccolo uomo, sii pronto ad esultare. Affida le vigliacche lame e frena l'impulso del tuo cuore. Sii spietato, cinico e crudele. Fendi bene i tuoi colpi e goditi il plauso del pubblico maestrato. E ora, poveri piccoli uomini, siate pronti a urlare, a bere sangue caldo, a mangiare carne viva. Siate pronti a starnazzare come papere e a ridere come iene. Siate pronti a versare lacrime di ipocrita umanità. E ora, madre terra, a te mi immolo e sopra te verso il mio sangue. E ora, creatore di ogni cosa, a te ritorno e dentro te vengo a riposare. E ora, Matador, la mia carica sarà furiosa e la polvere s'alzerà fino al cielo. Vengo sì a morire, ma se non ucciderai un solo colpo, attento, Matador, perché assaggerai dolore e morte quando le mie corna ti trafiggeranno lentamente e la forza del mio collo lancerà il tuo stupido e insignificante corpo verso il sole. Il sole... com'è bello il sole, mi accarezza il muso, mi ricorda pascoli lontani. Ah! Povero piccolo uomo, hai colpito, ma non hai ferito a morte. Prova ancora, e ancora, e ancora. Questo è il mio sangue. Ho freddo. E smettila di urlare, sciocca creatura, non lo vedi che mi hai ucciso? È irritante la tua voce, mi stordisce. Ah, stupido animale, sbagli ancora. Hai mancato il cuore. Ah! Uomo inutile, i tuoi colpi sono sempre più indecisi. La tua forza viene meno. Il sole, dov'è il sole? Il sole mi accarezza il muso. Il mio muso è bagnato. Cos'è questo odore? Questo dunque è l'odore del mio sangue. Ho freddo. Non ti sento più, finalmente taci. Finalmente anche le iene tacciono. Che succede? Dove sei finito, stupido animale? Non ti vedo più. Sei scappato. Il sole, ora lo sento. Mi accarezza il muso. Il mio muso adesso è asciutto. Mi ricordo pascoli lontani. Mi ricordo pascoli lontani.
misericordia, Pascoli. Bravo, bravo, è bellissimo. Questa, grazie, devo bere, perché voi non lo sapete, ma questa qui è grappa. Ho pensato di portare solo questo perché il bidone mi sembrava un po' esagerato. Come buona l'acqua pubblica. Allora, ci raccontano favole, il lavoro, l'amore, l'abbiamo detto prima. Qual è la favola più grande di tutte? La peggiore, quella che ti propinano come verità. Io ve lo dico subito, e se parlo di religione, ci vuole la premessa a questa cosa, perché io non ce l'ho con chi crede. No, è diverso. Ma dovete smetterla di chiamarmi ateo. Io non sono ateo, siete voi credenti. Ateo prevede l'esistenza di un teismo, prevede l'esistenza di un Dio. Ok? Non sono io infedele, siete voi fedeli. È come se domani mattina arrivasse uno e si mettesse una puzzola sulla testa. Ok? Una puzzola, che non è di per sé molto bella né da vedere né da sentire, va bene? Dopo un anno, 1.300.000.000 persone nel mondo si mettono una puzzola in testa. E vanno in giro tutti con la puzzola in testa. Uno di loro viene da me e mi dice: ah, tu non hai la puzzola in testa, ma vai a fanculo, tu la